Live reaction finale di Coppa Italia, Atalanta-Juventus con i fratelli del calcio, un saluto da Simone, Guglielmo, Luca, Massimo e Massimo. Ciao a tutti. Forza Atalanta! Abbiamo uno juventino, due interisti tifosi dell'Atalanta quest'oggi e un altro tifoso dell'Atalanta. Quest'oggi è stato plenoso. Premetto che l'Atalanta è la squadra che mi sta più simpatica dopo la Juventus, ovviamente. La nostra, io dico 1-1 in tempi regolamentari, 2-1 Atalanta e supplementari. Nonostante mi stia sul cazzo quel porto di Gasperini, spero che possa vincere l'Atalanta per tutto il percorso che sta facendo, perché comunque è una squadra che arrivava sempre nelle zone in basse della classifica in questi ultimi anni ha fatto bene, ha giocato due finali di Coppa Italia, ha perso tutte e due volte, quindi spero che almeno questa finale la riesca a vincere. Però comunque è una partita secca, la Juventus ha più esperienza, quindi spero possa vincere l'Atalanta, ma secondo me finisce 2-1 a Juventus. 1-0 Atalanta. 1-1 ai supplementari, 2-1 ai ricordi di Gio Atalanta. Oh! Sì! Aspetta, cazzo. Non so se partirei davanti. Quanto ti sentiamo? Quanto è un comando a Glauco? Ovviamente. Allora, è tutto qui. Ormai qua non si esulta prima o meglio? Più continui. No, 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 qui. Sì, cambia. Plaudic ha vinto il suo duello con Ian, bandierina che è rimasta giù naturalmente verrà controllata, ma in tanto Plaudic esulta. È pubblico bianco-nero anche e picchini, cambia. Buonissima! No, l'avrei mai dentro la Juve segnasse nei primi 5 minuti. L'ha tenuto in campo Gimsy. Oh! Abbiamo! E' tornato quello del Milano comunque stasera, eh? Mamma mia che sega! Ma dovete dare! Oh, e no! E no! Ecco, ecco, ecco. Rischia di rovinare una serata in un gesto indecente. È un'indecenza. E Massimo Semar giustamente l'uomo che ha sostituito sotto la duccia. Oh! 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 No! No! Veniva giù lo state. Adesso mi l'ho chiamata. Me l'hai chiamata, sì. Veniva giù lo state. Oh, coni! Dai! Dai! Crediamoci! Mannaggia la puttana se entrava così. Dai! Gioca! Oh! No! No! C'è massimo? Mannaggia la puttana se entrava così. Ma che cazzo? Che vuoi? Che sta giocando? Non mai stai che questa nuova la tua. No! Che cazzo vuoi? Che cazzo paramenti! Che paramenti! Che cazzo! No! No! Ma ti dico! Porca proia! Eh, però, allora, dammi retti. Non li andratti via. Che cazzo! No! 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 Miracucca! Ti faccio! Ancora a lui C'era vista da come era partita Finita Fuori gioco Fuori gioco Posizione a valutare L'ha detto pure di revisare Fuori gioco Fuori gioco di spalla Fuori gioco di spalla Fuori gioco di spalla Guarda Tolori sta dietro No no Tolori sta dietro Sì L'ho detto Ti metti lo so Eh sciocco me l'hai fatto Vedi che uno non deve succedere Eh lo leggo così Lo disetto Aspetta Ruggeri Bravo Via Go Non ci credo Porco giuda Porco giuda Ma mai faccia sto gol Ma io Come a uno più luco Ma già abbiamo noi Porco diaz Porca puttana Guiamo Spero pure che tu li rilassi Ma pure se vuole Ma non l'avrebbe mai presa Non l'avrebbe mai presa Oh Oh Miretti Vado Sparca la traversa Miretti Sarebbe stato il gol E so che la traversa pure Non ti amma No No Vi raccontami che ti ricordi Mi ricordo Aiuto Racconti a su un cazzo Ha tirato bene Perché aveva incrociato Bellissimo Miretti Signale Si mi resti Mi piaceva a Pier Stati di nonno Mi piaceva Allena Allora se ritogli la giacca All'altra volta Gliela butta lì Gli fa un applauso Ha Montoya Che mi sono Come va Per la bici che la porta via Si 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 Stai con l'escuso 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 E ti ha piaciato E ti ha piaciato Che fa così Dopo tre anni Un trofeo Speriamo che conferma L'allegri Prima non esultavo Neanche per la Coppa Italia Vada io spero Che venga riconfermata L'allegri Così per i prossimi anni Stiamo a posto Il campionato